Apre 60 su Dossi, 6 sinistra, in 5 destra sul crinale Apre 60 su Dossi, 6 sinistra, in 5 destra sul crinale Apre 60 su Dossi, 6 sinistra, in 5 destra sul crinale Apre 60 su Dossi, 6 sinistra, in 5 destra sul crinale Apre 60 su Dossi, 6 sinistra Apre 60 su Dossi, 7 sinistra, in 5 destraul supreme Apre 60 su Dossi, 6 sinistra, in 5 destra sul crinale Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quattro destra, due sinistra, lunga e stringe. Grazie a tutti. Grazie a tutti.